E' zappe fripati, porco dio! Bene, prego, inizi, signor! Inizia da giocare al pazzo! Camminiamo, camminiamo! Eh, bella attività, lo sai, per un modo! Allora, vedo che è ispirato oggi, con un bel angelato, però non sta molto a gente! Ah, andiamo dal nostro caro amico! Nostro caro amico! Vai! Vai, mira! Vai fuori e mettiti al lato della porta! No, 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 esci! Fai così, guarda, esci! Prendi un mitra, prendi un mitra, spara le porte! Fai un fucile, un burgo, una pistola! Da quando è che non giochi? Vai, spara! Ok, copriti! Eh, ti sta sparando sul piede! Ok, ora muore! Vai, però dovresti uccidere! Togliti dalla porta! Usa la garazza! Eh, è già morto! Eh, è già morto! Ecco, perfetto! Già la prima uccisione! Che cazzo! Da te ne vanno messaggi subordinari dall'hotel! Eh, ma, porcelina! Ma, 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 alciuno posso! Perché ti ha preso 4.999, 9,9 dollari? No, quali sono i colpi, di alta! Vadoo, non sta un cane! Hai sprecato un colpo! Eh, vabbè, è una giornata così! Sì! Ah, no, forse è una volta! Un treno che non guida nessuno! Una volta, no! Ciao, macchina! Guarda che figo! Ah, ok! Già due stelle! Eh, ti stanno! Vai, uccidili! Spacchi i culi! Vai, vai! Vai, vai! Uccidi! Per il sacco del cazzo! Sì! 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 Ecco! Un bel suppostone! Si sente la musichetta figa! Beh, la trovo giusto sparare sull'asfalto! Perché l'asfalto deve morire! Ci ripariamo prima che uccidano! Ci abbiamo già 3 stelle, poco! Bene! 3 stelle! Vedi se riesci a scappare! Ma che scappare! Vai, vai! Sì! Sparare! 3 stelle! Bene! 4 stelle! Benissimo! Vai! Lanciarazzi! Usa il lanciarazzi! Stanno macchine di fila! Ah, perfetto! Va bene lo stesso! Ti stanno uccidendo! Vai, vai! Uccidili! Uccidili! Usa il fucile! Vai, vai! Nel pene! Nel pene! No! Ok! Bene! 4 stelle! Riusciva ad arrivare a 5? Sì! Prendi una macchina! Prendi una macchina! Vai, vai, vai! Uh! Spara quella! Vai! E prendi quell'altra! Vai, vai! Veloce! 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 Corri! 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 Spara! Vai, vai! Scappa! Metti il nostro che bello! Ah! Perfetto! Ecco! Bravo! Eccolo! Eccolo! Cosa ha fatto! Spara! Eccolo! Cosa ha fatto! Abbiamo morto un peperoncino! Eccolo! Eccolo! Già due peperoncini! Non lo regio! Eccolo! Stai! Sì! Stai! Stai! Bello! Mirare a nulla, lo trovo un'attività bella! E puoi fare la pulita! Vieni sulla stessa! Vieni in aria! Vieni in aria! Ora si fa esplodere! Ora si fa esplodere! E vai, visita, vai Prendi una macchina 30 secondi Fino che non muore Facciamo fino a che non muore Io non muo Io non muoio Ma che grammatica che ti ha detto Io non muoio Muoio Ma porca Quando non sta un cane Siamo nel deserto Dove mi fai? Uuuh Dove la mente è mamma che un cane Prendi una macchina Prendi la macchina e vattene in città Allora per oggi usciranno i video di GTA V Puro cazzeggio che è quello che state vedendo E poi il primo episodio della serie di Batman E' una macchina che sta per esplodere Pure cicciona Ok Domani invece uscirà il primo episodio di Assassin's Creed Il primo proprio il primo Assassin's Creed E' un Black Ops normale stavolta Calzeggio su Black Ops normale Ecco perfetto Cambiamo il giocatore Cambiamo il giocatore Cambio sostituzione Ora giocadini Vai Fai i culi Pagai Pasciamo queste bombie Ora si fa esplodere Che bello Prima morte Iniziamo con la prima Che poi come ha fatto a morire da nulla? Ha messo la bomba a terra Poi Bene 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 Ora cambiamo giocatore Cambiamo un po' zona Mettiamo che so Il cazzone Il cazzone Michael Il cazzone nica Mettiamo Franklin Vediamo se sta più gente dalle sue parti Che qui veramente non si trova un cane Ma nel vero senso della parola Ecco Da Franklin potremmo trovare ciò Franklin ha il suo cane Miau Ciopper Ciopper è un motore Ciopper un motore Cioppino E' incompetenza Ah bello e elegante Ah si Con i pizzetti I codini Beh vai Beh visto che siamo vestiti Ci facciamo un bel bagno Oggi è una giornata rosa E quindi Devi salire sopra Devi salire sopra No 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 Poi si guarda lì là Secondo te no Si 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 entra nel buco Andiamo a farci un bagno in piscina No quella è vetro Ok madonna ci si è inugliato Un gatto che Vai Vai Sì Vai buttati con un quadrato Sì Appena vestito In fondo al mar Ma respira Non è un mar Ok E tiri il pugno nell'acqua Ciopper La ciopper è un motore Quanto ha cagato Ha cagato dappertutto Madonna quanto cagato Ciopper Beh ma fa un culo ciopper Chi stai abbagliando? Tua sorella Ah Spacchiamo i nostri vetri Beh però Visto che ciopper Li piacciono le palle Vediamo Non pensate male Vai Perché ha due ciotole di mangi Ma non ha mangi Lancia la granata Ok Ehi Ciopper La pallina Ciopper La pallina Ciopper Muò per culo Dai non ti preoccupare E' morta Ciopper Sì Ciopper Sto facendo un ballo tipico africano Cosa molto realistica Franklin ha ucciso Ciopper Ciopper Tornere la presta casa Ciopper Franklin ha ucciso Ciopper Vabbè lo sappiamo tutti Delle potenzialità immortali Di Ciopper Ciopper Non morirà Visto che A noi ci piacciono i pochi di artificio Lanciamo uno Bello qua Anzi i nostri piedi Che ci stanno Perché noi passiamo Perché noi siamo immortali Book Ok Ah Quanto è ketchup Non pensate male Mi piacciono veramente ridere C'avrà uno Voi hai visto un po' di ketchup Dappertutto Salsa barbecue Che beh Facciamo le ultime uccisioni Dai dai Uccidi lancia razzi Fai uccidi questa Signora lei sa Dile di salarare Cagami signora Eh Signora Come corteggiare Le donne in America Le donne la tue Affredditi Per me Porce Usa lanciarazzi Oppure per camminare Dova grana Usa lanciarazzi Ecco vai Ciao Vai vai La signora adori i pochi di artificio Esce il proiettile da piccola Ma andassi sexy Vai Posso fararti un lanciarazzi Eh E si è disintegrata la signora Bene Colpiamo pure l'alto Noi ci salutiamo Mentre Franklin cazzeggia Come lanciarazzi Signora Ci rivediamo nel posto a video Bella Io volevo sapere Bella Io volevo sapere E scrivetemi Bella Bella Ciao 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 Ciao